Passiamo ora all'addizione e sottrazione nell'insieme Q, cioè all'addizione algebrica, così come l'abbiamo definita negli interi, solo che a differenza degli interi, qua trattiamo numeri razionali. Ho qui tracciato il flussogramma operativo delle operazioni da fare per andare a calcolare, a sviluppare l'addizione e la sottrazione di numeri razionali. Va bene? La prima operazione è ridurre le frazioni, tutte le frazioni coinvolte, ai minimi termini. Se qua scriviamo un esempio di calcolo, 8/12 meno 5 sesti più 8 quinti meno 1, va bene? Mi accorgo che già una frazione non è ridotta ai minimi termini, cioè 8/12. Va bene? 8/12, 8 e 12 non sono numeri primi tra loro, ok? Il loro massimo comune divisore è 4, divido per 4 l'8 e il 12, cosa ottengo? 2 terzi. Quindi ho ridotto ai minimi termini 8/12. 5 e 6 sono primi tra loro, 8 quinti sono primi tra loro e meno 1. Beh, chiaramente 5 e 6 primi tra loro, 8 e 5 primi tra loro, se volete potete pure verificarlo. Ok? Quindi il primo punto è stato esaudito. Il secondo punto, calcolare il minimo comune multiplo dei denominatori coinvolti. Il minimo comune multiplo tra 3, 6 e 5, va bene? Se 6 lo scomponiamo in fattori, come 2 per 3, cos'è che è il prodotto tra tutti i fattori, comuni e non comuni, presi una sola volta ed elevati al più grande esponente, quindi 2 per 3 per 5, che fa appunto 30. Ok, mettiamo 30 come denominatore della frazione somma. Ok? Adesso, facciamo così, ho fatto una piccola correzione. Adesso dobbiamo andare a sistemare i nostri numeratori, a ricalcolare i numeratori come? Quel metodo che abbiamo visto prima. 30 diviso 3 10, 10 per 2 20. Mantenendo il segno, mi raccomando, quindi più 20, va bene? 30 diviso 6 5, per 5 25, d'accordo? 30 diviso 5 6, 6 per 8 48, 30 diviso, non c'è scritto niente, è sottinteso, quindi è implicito che sia scritto 1 come denominatore, va bene? 30 diviso 1, 30 per 1, 30 con il segno meno davanti, d'accordo? Possiamo fare quindi 68 meno 55, ci risulta 13 trentesimi più 13 trentesimi. Va bene? Abbiamo qui calcolato il punto 5, la somma algebrica di tutti i numeri trovati. Il punto 6 è ridurre i minimi termini della frazione ottenuta. Beh, 13 e 30 sono numeri primi tra loro. È già ridotta questa frazione ai minimi termini. Va bene? Quindi in questo caso abbiamo eseguito una addizione algebrica tra frazioni. Va bene? Quindi tra numeri razionali, d'accordo? Questo argomento ce l'avevamo a pagina 85 del libro, va bene? Adesso a pagina 86 del libro andiamo prima ad elencare quali sono le proprietà che valgono per l'addizione. L'abbiamo già detto. Per quanto riguarda l'addizione valgono proprietà commutativa e associativa, va bene?
Qui dobbiamo mettere qualcosa in più, esiste l'opposto, per ogni numero razionale esiste l'opposto, esiste poi per la sottrazione della proprietà invariantiva, va bene, è valida per quanto riguarda l'insieme dei razionali, e la prima legge di monotonia, quella dell'addizione, è anch'essa valida sia per le uguaglianze sia per le disuguaglianze, va bene? Per quanto riguarda la moltiplicazione, invece, tra numeri razionali, siamo a pagina sempre 86 del nostro libro, andiamo a cancellata. Eccoci qua, quindi per la moltiplicazione in Q. Va bene? Questa è una sua definizione, sempre a pagina 86, che dice quanto segue: il prodotto tra due numeri razionali espressi in frazioni è il numero espresso dalla frazione che ha per numeratore il prodotto dei numeratori e per denominatore il prodotto dei denominatori. Va bene? Quindi non ci sono tante cose da aggiungere oltre a quello che abbiamo appena detto. Se andiamo a moltiplicare 3 quarti per 5 settimi, dobbiamo eseguire il prodotto 3 per 5 e il prodotto 4 per 7. Chiaro? Stando bene attenti che questa frazione va poi ridotta ai minimi termini. In questo caso 15 e 28 sono primi tra loro e quindi non occorre ridurla ai minimi termini. Se invece avessimo avuto, stavolta i verbi li fatti giusti, 3 quarti per 8 noni, avremmo ottenuto 24 36esimi. Va bene? Il massimo comune divisore tra 24, 36 e 6 è diverso da 1, va bene, 24 e 36 non sono primi tra loro, 24 e 36esimi si può ridurre ai minimi termini e otteniamo 4 sesti. Va bene? Ho sbagliato a calcolare il massimo come divisore, non era 6 ma era 12. Infatti anche 4 e 6 non sono primi tra loro, sono fuori da una cancellata. Ecco qua. 24 diviso 12, 2, 36 diviso 2, 3. D'accordo? Ho avuto un po' di nebbia temporaneamente. Ok? Cosa potevamo fare prima di eseguire questo prodotto? Potevamo eseguire quella che si chiama una semplificazione in croce, quindi dato che 3 quarti per 8 noni è anche uguale a 8 quarti per 3 noni, e questo lo sappiamo per la proprietà commutativa della moltiplicazione, va bene, perché andiamo a moltiplicare i numeratori tra loro e i denominatori tra loro, benissimo. Vediamo che 8 e 4 è una frazione che si può ridurre ai minimi termini,
in questo caso qua abbiamo 2, e qua abbiamo 1, 3 e 9, è una frazione che si può ridurre ai minimi termini. Andiamo a fare la moltiplicazione di nuovi numeratori, 1 per 2 2, e di nuovi denominatori, 1 per 3 3. Così abbiamo eseguito appunto la moltiplicazione tra due frazioni, con l'esempio quindi di un prodotto che era riducibile comunque ai minimi, che si poteva ridurre quindi ai minimi termini. Va bene? Per quanto riguarda le proprietà della moltiplicazione, valgono anche qua, come abbiamo già detto, commutativa, associativa, distributiva rispetto all'addizione algebrica, esistenza dell'elemento neutro 1, esistenza dell'elemento assorbente 0. Va bene? Per quanto riguarda, quindi c'è la legge dell'elemento del prodotto, per quanto riguarda le leggi di monotonia, per la moltiplicazione vale la seconda legge di monotonia sia per le uguaglianze che per le disuguaglianze. Va bene? Passiamo quindi a un ultimo cenno sulle operazioni. Parliamo quindi della divisione, va bene? All'interno dell'insieme Q. Perfetto. Prima di parlare della divisione, però, bisogna introdurre il concetto di inverso o reciproco di un numero razionale. Cos'è l'inverso o reciproco di un razionale? Dato un numero razionale n fratto d, dove n è il numeratore e d è il denominatore, quindi scritto in forma di frazione, si definisce il suo inverso o reciproco, d'accordo, quella frazione, quel numero razionale d' fratto n', tale che il loro prodotto dia l'elemento neutro 1. Quindi, data una frazione n fratto d, si definisce inverso reciproco d' fratto n', va bene? Lo scriveremo in questo modo perché ha un solo significato, tale che il loro prodotto dia come risultato 1. D'accordo? Se andiamo a fare un esempio, vogliamo trovare l'inverso reciproco di 3/7, qual è la frazione che dobbiamo mettere come secondo fattore per ottenere 1 come prodotto? Chiaramente 7 terzi. Vedete cosa abbiamo fatto? Il denominatore è passato al posto del numeratore, il numeratore è passato al posto del denominatore. Infatti, se andiamo a semplificare, questo prodotto dà proprio come risultato 1. Va bene? Se andassimo ad affrontare più correttamente la situazione, va bene? Per trovare l'inverso reciproco di 3/7, dovrei andare a vedere quale frazione di primo per n' va moltiplicata a 3/7 per ottenere 1 come risultato di questa moltiplicazione. Va bene? Applicando le leggi di monotonia per la moltiplicazione, vado a moltiplicare a sinistra e a destra di questa uguaglianza per 7 terzi, va bene? Cosa trovo? E qui posso semplificare. D' su n' è uguale a 7 terzi. D'accordo? Questo risultato l'abbiamo ottenuto in modo più nobile rispetto a questo, però andiamo a ribadire che l'inverso o reciproco di una frazione, di un numero razionale, cos'è che è? Quella frazione dove invertiamo il numeratore al posto del denominatore e il denominatore al posto del numeratore. D'accordo?
reciproco di una frazione apparente, quindi 2, lo dobbiamo scrivere come 2 fratto 1, è come se fosse denominatore 1, il suo reciproco cos'è? 1/2, va bene? L'operazione del trovare il reciproco assolutamente non va a cambiare il segno della frazione stessa, d'accordo? In ultima, possiamo introdurre la divisione, va bene, a pagina 87 del libro, e quindi diciamo che la divisione in Q è l'operazione inversa della moltiplicazione. Dato che nell'insieme di numeri razionali esiste sempre l'inverso di una frazione, esclusa chiaramente la frazione 0, non possiamo invertire lo 0, va bene, perché 0 fratto 1 ci porta a ottenere una frazione che non esiste, d'accordo? Va bene? Quindi si può sempre eseguire la divisione tra due qualsiasi frazioni, come? Vediamo la definizione: il quoziente di due frazioni è la frazione che si ottiene moltiplicando la prima per l'inverso o reciproco della seconda. Quindi se noi volessimo andare a moltiplicare tra loro, a dividere tra loro, scusate, le seguenti frazioni, 4 quinti diviso 16 quindicesimi, dobbiamo andare a moltiplicare la prima per l'inverso reciproco della seconda. 4 quinti per 15 sedicesimi. Posso eseguire la semplificazione. Cosa otteniamo? 3 quarti. Va bene? C'è un'osservazione da fare sulla divisione, va bene? Negli interi e nei naturali ottenevamo sempre un quoziente minore del dividendo. Con le frazioni invece non sempre ciò accade. 8 diviso mezzo cosa fa? 8 per l'inverso reciproco, 16. Il quoziente è maggiore del dividendo. D'accordo? State ben attenti che dividere, cioè la divisione nell'ambito degli razionali, cosa fa? Esula un po' da quelle dinamiche che avevamo nei naturali e negli interi. Cioè può capitare che il quoziente sia maggiore del dividendo. D'accordo?